Siamo oggi, un'altra volta qui, dopo qualche tempo, riuniti per adesso oggi parlare di una qualcosa di molto speciale. Giusto? San Luigi parleremo oggi delle pratiche esteriori. La pratica esteriore perché abbiamo visto, non so se ricordano, qualche tempo fa, le pratiche interiori, come diciamo quello che la persona interiormente deve fare per essere un vero devoto della Madonna. E oggi vediamo, San Luigi presenta almeno 12 pratiche esteriori, perché logico, ripeto, quello che importa è l'interiore, perché quando una persona davvero ama, diciamo non basta dire è nel mio cuore, diciamo anche un autore diceva che cosa quando una persona canta, diceva che cosa parla, diciamo, è anche il cuore che parla. E è interessante che quando si capisce bene, quando una persona dice qualcosa che è frutto del suo cuore, le parole diventano così con più forza, con più autorità. E è giusto che una volta che la persona davvero ama, diciamo una caratteristica nel libro dei cantici, no? Dei proverbi, parla così, che quello è l'amato, quello che ama, uno dei suoi, diciamo, desideri è dire a tutto che cosa ama. E un modo è manifestare esteriormente questo amore. E adesso, in questa prima parte, vediamo giusto questo, i 12 punti, diciamo, della pratica esteriore della devozione alla Madonna. E viene la prima, è questo che dice, no? La vera devozione alla Santa Vergine ha anche parecchie pratiche esteriori, di cui le principali sono queste. Vediamo adesso. Dice la prima pratica esteriore che lui consiglia, e vediamo perché dentro degli araldi, sempre le persone che si preparano per essere terziari degli araldi, ossia quella persona che diciamo non appartengono a quell'ordine prima, che diciamo sono i preti, l'ordine secondo sono le suore, l'ordine terzo sono quelle, diciamo, persone sposate o no, che vogliono dedicarsi un po' della sua vita a questo carisma. Così loro tutti fanno la prima cosa, la consacrazione alla Madonna. È giusto, dice, una delle cose che la persona deve fare, un consiglio, iscriversi alle sue confraternite ed entrare nelle sue congregazioni. Qui, ripeto, non è che la persona va a diventare tutti quelli suore, no? O suora. Vado a dire, dice, appartenere a qualche movimento mariano, da quale la persona può lì manifestare la sua devozione. E dice il secondo, anche diciamo simile, no? Dice, entrare nelle congregazioni religiose istituite in suo onore. È un altro consiglio che San Luigi dà a ognuno. Terzo punto, qui, pubblicare le sue lodi. Come posso io pubblicare le sue lodi, no? Diceva, adesso devo prendere il giornale, adesso mettere così, in onore alla Madonna. Benissimo se tu puoi fare questo, però in tutti gli strumenti che abbiamo di comunicazione nostro, perché oggi si diffonde tante cose, no? Diciamo, anche del WhatsApp, anche, diciamo, durante, diciamo, tutti social, nell'ambiente sociale che siamo, possiamo diffondere, parlare della Madonna. Che nella nostra lingua, tante volte, come San Paolo diceva, una spada, no? Di due tagli, diciamo, taglia quando scende, taglia quando sale, diciamo, deve essere utilizzata per che cosa? Parlare della Madonna. Perché diciamo, quello che è nel cuore, che il cuore quando è riempito di questo amore, diciamo, deve traboccare di amore alla Madonna. Il quarto punto è questo così, fare elemosine, dice, digiuni, mortificazione spirituale o corporale in suo onore. Oggi, per esempio, una persona domandava, di modo facendo una critica alla Chiesa, diceva giusto così, come può Gesù, Dio, essere contento se adesso io soffro un po' di fame, no? Dio è il Dio della gioia, diceva così, ma quando la Chiesa sempre ha diffuso, diciamo, e non soltanto la Chiesa dell'Antico Testamento, quando parla di digiuno, è perché, diciamo, noi siamo spirito
e siamo carne, no? E há una lotta, come São Paulo diceva, dello spirito contro la carne qualche volta. Se la persona non è capace, no, di resistere al suo corpo, diciamo, dire che quello che comanda davvero lo spirito, diciamo, la persona alla fine cade in tutti altri, diciamo, difetti propri del corpo. Perché si diffonde tante cose, per esempio, immoralità, tante le cose così, perché è il corpo che domina lo spirito. E diciamo, una persona che non riesce a controllare, diciamo, un digiuno, a dire no qualche volta al cibo, a dire no, diciamo, come la persona può anche resistere a tante altre cose, diciamo, al peccato, all'altra cosa, perché la carne chiede qualcosa, lo spirito chiede altra cosa. E diciamo, fare digiuno, Dio, se tu passi un giorno senza mangiare, per Dio non cambia niente, però per te sì, perché quando dico questo del digiuno, non è che piace a Dio la tua fame, piace a Dio il tuo dominio sul tuo corpo. E questo che quando si parla tanto della importanza di fare digiuni, come dice qui, elemosine e diciamo e mortificazione corporale, e dice, portare su di sé le sue divise come la corona, lo scapolare e la catenella. Guarda che San Luigi adesso comincia a parlare le divise in certo senso della Madonna, come quelle che appartiene all'esercito della Madonna, come la corona, lo scapolare e la catenella. Dice, sesto punto, recitare con devozione, attenzione, e questo viene la parte anche difficile, devozione, attenzione ed umiltà, il Santo Rosario composto di 15 decine di Ave Maria. Il rosario pieno, no? Davvero. E dice, e enumera, può essere i misteri, quale mistero che tu voglia seguire, per enumera qui. E qui viene una sequenza così grande che San Luigi enumera di modi, di preghiere, di devozione, che qualche volta noi ne conosciamo, perché lui parla di qualcosa di 300 anni fa. Però molti si conoscono. E una di queste principalmente parla anche di pregare qualche, diciamo, preghiera conosciuta. Prima, questa è abbastanza conosciuta, Salve Regina, tutti sanno, no? Una seconda che diventa finora i cantici più belli, i cantici gregoriani, che anche la traduzione è quello che vogliono, che sono l'Alma Redemptoris Mater, è un canto molto bello in gregoriano. Dici, un'altra, questo si canta principalmente, Ave Regina Celorum, anche una canzone molto bella in latino, corta, che è bella imparare. Lui indica Regina Celi, questo sì, tutti conoscono principalmente nel periodo della Pasqua, no? E Ave Maristella, abbiamo ricordato tante volte qui questo canto bello, dice, O Gloriosa Domina, questo meno conosciuto, però noi che tante volte cantiamo in gregoriano, si ricorda tanto qui. E dice, in l'altra non escluso, San Luigi non esclude il Magnificat, che è questa, diciamo, canto, questa preghiera della Madonna, bellissima, e che ogni volta che ognuno, diciamo, recita la Magnificat, ricordo una frase, se tutte le generazioni, no, fare questa, diciamo, fa riferimento a questa lode eterna che i suoi figli faranno alla Madonna, no? Che è il Magnifica. E dice, andiamo nel numero 7, adesso è il numero 7, cantare, e è bello perché se qualcuno ha qualche difficoltà di cantare, poi stonato, né, può anche dire, e fa cantare, oh, canta per me perché per me fosse, io diciamo più, diciamo, spavento agli altri quel mio canto, di cantare e fa cantare i suoi onori cantici spirituali. Quante volte oggi ripetiamo tante canzoni così brutte, così diciamo cattive, che sarebbe impossibile diciamo anche di ripetere, no? E le persone fanno, perché non utilizzare la nostra lingua per lodare davvero a Madonna? E San Luigi anche continua, no? Parlando
di tutte queste pratiche abbiamo raccontato 7, adesso 8. Vediamo che cosa dice. Fare un certo numero di genuflessioni o riverenze, dicendo per esempio ogni mattino, e quello qui se fosse anche genuflessione, vediamo se la capacità fisica di ognuno di noi va bene, perché dice 60 o 100 volte Ave Maria, Vergine Fedele, per esempio utilizzare giaculatoria, non so se dice così. Tu devi anche cercare anche il mattino di utilizzare, per esempio, quando una persona che sono, per esempio, abituata, purtroppo dire una parolaccia o l'altra cosa, la persona che si abitua giusto a dire una lode, Madonna della pazienza, prega per me, no? Chiedendo giusto questo. L'altro momento che ho conosciuto lì a Avezzano, no? Madonna del silenzio, no? C'è proprio un santuario lì che fa riferimento a questo. Qualche volta diciamo che il tuo silenzio come è importante, perché pensiamo che diciamo nostra parola ha un potere di cambiare gli altri. Purtroppo no, perché quando dice il verbo di Dio, né, è fatto carne, la parola di Dio non è soltanto un verbo mentale, quello che tu pensa e diventa diciamo un simbolo, no, la parola di Dio ha il potere di cambiare davvero le cose. Per la nostra, quando cambia è per peggio, perché quante volte diciamo, come si dice, la parola è d'argento, no? Il silenzio è d'oro. Perché che cosa nostra parola qualche volta crea più confusione. Abbiamo un'illusione che gli altri fanno qualcosa di male o di cattivo perché non sanno che questo è male e cattivo. Ma purtroppo no. Non dico che qualche volta dovremmo dire, perché anche lui all'inizio dice che tu devi parlare di Dio, ma qualche volta gli altri non accettano le tue parole, no? E questo si crea davvero un problema. Così dovremmo vedere qui che cosa lui dice. Dice così, che dice pregare l'Ave Maria, dice per esempio anche recitare Ave Maria, Madre di Misericordia, dire diverse volte questo, per domandare per mezzo suo perdone a Dio dei peccati commessi durante la giornata. Quante volte diciamo, facciamo qualcosa verso l'altro, abbiamo detto una parola un po', diciamo, fuori diciamo, di quello che si deve dire, in quel momento giusto fare, diciamo lì, una richiesta di perdono alla Madonna, no? Dici, 9, adesso dici, aver cura delle sue confraternite, ornare i suoi altari, no? Ricordo che ho ricordato qui che un'altra volta una persona che ho conosciuto che ha fatto la consacrazione, quando ha visto questo qui, mi ha cercato, dice, padre, io voglio che un'autorizzazione, ogni settimana portare, diciamo, fiori alla Madonna, non proprio, e posso dire che questa persona ha compiuto fino all'ultima settimana della vita. Portava, diciamo, che cosa? Sempre, mai l'altare nostro. Io anche cercavo la nostra rivista degli araldi, che c'erano anche, diciamo, questi bouquet così preparati, di massi di fiori, portava uguale, cercava portare fiori e diceva, voglio così. E diciamo, è giusto questa persona, mi ricordo, era una processione, è cominciato a sentirsi male durante la processione e 2 giorni dopo è proprio morta, è andata all'ospedale lì. Dicevo, l'ultimo atto, come si diceva così, sugli ultimi passi, era un atto di lode a Dio. E è una persona che ha davvero cambiato vita. Non era cattolica, era, diciamo, frequentava le cose né cristiana, per dire così, e è diventato davvero, negli ultimi momenti della sua vita, una vera cristiana. Ossia, una delle pratiche esteriori è questa, ornare i suoi altari, coronare ed abbellire le sue immagini, no? E portare, diciamo, abbellire l'immagine della Madonna. E dice, un'altra cosa che è bellissima qui in Italia, per esempio, che mi piace tanto, sono le Madonnelle, no? Diciamo, la fosse dei monumenti
è diciamo, architettonici più belli, che ti fa ricordare in ogni diciamo, angolo la presenza della Madonna della vita. Per esempio in questa piazza abbiamo due, no? Una vicino lì, l'altra qui. È un modo della persona rappresentare davanti agli altri, invitare gli altri a amare la Madonna, è con questa rappresentazione. E dice, aver cura delle sue confraternite, abbiamo letto, ornare i suoi altari, coronare ed abbellire le sue immagini. 10. Portare e fa portare le sue immagini in processione e portarne una su di sé. Che cosa è portare una su di sé? È giusto andare con una medaglia. Un'altra cosa davanti che una persona manifesta, diciamo, il suo amore. Quando è il periodo di politica, qualche volta vediamo una persona che porta, no? Anche una camicia, quell'altra cosa, mio Dio, no? Aspetta, dico così, aspetta 2, 3, 4 anni per vedere, no? Che tu avrai vergogna di qualche giorno fa, diciamo, portare questo. Purtroppo è così, perché questa è la parola candidato, che vuole dire, no? La parola candidato vuol dire candido, bianco. È una persona così pura che la sua storia è così, diciamo, è pulita, la sua vita è bianca, al punto di poter rappresentare gli altri. Sarà che è così? È questo che dico nel battesimo, quando il bambino con il vestito bianco dice questo qui è il mio candidato. Perché questo qui del battesimo è totalmente bianco, diciamo. E così, diciamo, puro, che molto tempo fa Sant'Agostino raccontava che quando si faceva un giuramento, invece di si fare il giuramento sulla Bibbia o l'altra cosa, si faceva sul petto di un bambino poco tempo dopo il battesimo. E dice, questo qui lo so che la Santissima Trinità è qui. Si ama Dio Padre, Dio Figlio e Dio Spirito Santo nel petto di questo bambino, no? È bello, no? Questo è il significato, perché qui lo Spirito Santo, io garantisco, è qui, no? E si faceva questo. E così, tutti noi, diciamo così, viene il 10, no? Dice, portare fa portare le sue immagini in processione e portarne una su di sé, quale arma potente contro il maligno. Dice, giusto quando tu fai questo, è come diciamo, è un segno di una protezione e di proprio come dice qui, è di un'arma potente contro il maligno. Tante sono le storie, no? Dei miracoli, quello che portano, diciamo, una medaglia, un'altra cosa, no? Quello che non so se ricordano, non so come si dice in italiano, ma esiste una, come se fosse proprio una medaglia di tessuto, era quel Sacro Cuore di Gesù, che viene scritto in generale in spagnolo, perché il primo miracolo è stato lì, si chiama detente, okay? Fermati, nel senso di proteggere le persone, perché è stata una storia di una mamma che ha, diciamo, fatto nella divisa del suo figlio che era in guerra, ha posto, diciamo, il Sacro Cuore di Gesù e ha scritto, diciamo, di detenere, no? Per tutti, diciamo, durante la guerra essere protetto. E proprio ha ricevuto, proprio, diciamo, assim, un colpo di questo posto lì, e la palla, come dice, il pallotto si è fermato lì. E dopo ha avuto una benedizione del Papa, e è proprio così, che è il Sacro Cuore di Gesù, però in tessuto, che si fa così, che la persona, diciamo, proprio mette dentro del vestito. E dice anche un'altra, viene adesso, 11, fa dipingere le sue immagini o il suo nome e collocarli nelle chiese, nelle case, sulle porte e sulle entrate. È sempre bello mettere, diciamo, qualcosa nella porta come il segno, qui è un posto dove abita la Madonna. E per questo l'odio di questo mondo al crocifisso, alla statua della Madonna, perché una volta, racconto un fatto, una volta c'era una bambina che era così educata contro la Chiesa.
apparteneva non alla religione cattolica e era sempre educata contro la Chiesa e dicevano, per la bambina, che Gesù Cristo non esisteva, era un'invenzione. No? E la bambina è cresciuta per 3, 4, 5 anni con questa idea che Gesù non esisteva. E una volta nel percorso era insieme, non con la mamma, però insieme con quella persona che faceva cura di lei, della bambina, che anche questa persona che apparteneva alla stessa idea, no? Della famiglia, succede che questa bambina trova del percorso insieme con quella che faceva cura, la bambina c'era forse 5-6 anni, e trova un crocifisso nel pavimento. C'era una persona lasciata cadere e c'era un crocifisso. E che succede? Quando quella donna, che era insieme con la aveva visto il crocifisso, ha cominciato a calpestare la croce di Cristo e distruggere, no? E la bambina è stata un po' spaventata, ma diceva così: guarda, mi hanno insegnato che Gesù non esiste. Però come si può odiare qualcosa che non esiste? Perché se non esiste, non esiste. È indifferente, no? Come diciamo una rappresentazione di qualcosa che non esiste, si odia tanto. Dice, voglio conoscere chi è questo Gesù. E alla fine, pochi anni dopo, la bambina ha cercato di modo nascosto e è diventato dopo una bella cattolica, è diventata una vera cattolica perché ha visto questo. Se non esiste, perché si odia? Perché, per esempio, avere un crocifisso nella casa, diciamo nella scuola, diciamo, se tu sei un ateo, se non esiste, lascia lì, una rappresentazione. Perché mettere fuori questo odio così grande a qualcosa che per loro non esiste? Vede che qualche volta avere questo odio è anche, diciamo in certo senso, lo so che esiste, ma odio. Perché diciamo non si odia, diciamo qualcosa che davvero non esiste. E dice, per esempio, una persona dava un esempio per dire, quelli che mettono i nani nel giardino, no? Perché non vietano i nani nel giardino? Lei stesso, no? Perché fare una legge che dice che tu non puoi avere, no? Se è così, se stesso dobbiamo allargare quel concetto, perché per me non mi fa male perché è lì, no? È questo il paragone che si faceva. Però dice 11, fa dipingere le sue immagini e il suo nome e collocarli nelle chiese, nelle case, sulle porte e sulle entrate. 12. E questo, diciamo, è quello che faremo, non dirò la data, è quello che faremo fra poco, fra un mese più o meno, che dice, consacrarsi a lei in modo speciale e solenne. Diciamo, consacrarsi a lei, perché ricordo una volta, io ho dato questo corso diverse volte, molti anni fa, forse 10-15 anni, e una persona mi ha cercato e ha raccontato assim, molto spaventata. Ha partecipato alla prima lezione, nella seconda lezione, del giorno che ha cominciato a partecipare, durante tutta la settimana c'era un sogno cattivo che diceva così che non devi fare questa consacrazione, tu non devi fare questa consacrazione, e non dormiva, gli spaventava, è stato durante tutta la settimana. E mi ha detto, padre, che cosa faccio? Sono venuto qui, però... Dice, così no, tu vada a fare questo oggi. Perché diciamo, tu adesso tu capirai dopo, tu leggerai il libro dopo, tu devi fare la consacrazione, perché guarda che questo non è qualcosa di naturale, è il nemico che vuole che tu, diciamo, si allontani da Dio, ossia, il segno più grande che tu devi fare adesso, la consacrazione è questa, e nella seconda lezione ha fatto da sola, con noi lì, con quelli che erano presenti, soltanto lei, la consacrazione a Madonna ha raccontato, che l'ha dato un bello testimone, raccontando quello che succedeva. Dice, il maligno non voleva questo. E dirò un'altra cosa prima di succedere, molto comune. Quando la persona davvero si prepara e capisce che cos'è la consacrazione, la profondità che vedremo fra poco, no? Nella prossima lezione che inizieremo proprio per spiegare che cos'è questa consacrazione, è una caratteristica molto comune, per dire, padre, non sono preparato, non vado a fare.
Diciamo perché la persona quando dice non sono preparata, non mi sento degna. È molto comune succedere questo, dice. È un giusto, diciamo, un segno caratteristico che tu sei preparato. Perché, diciamo, quello qui non è, diciamo, una ricompensa di quello che tu sei. È, diciamo, un invito per quello che la Madonna ti può dare grazia per tu essere. Diciamo, è questo che è la cosa più importante. Dice, e San Luigi cerca anche di presentare diversi altri, diciamo, punti, però 12 sono questi principali, e lui racconta questo, la pratica perfetta. Nel numero 118 dice, dopo tutto, protesto altamente che avendo letto quasi tutti i libri che trattano della devozione alla Santissima Vergine, guarda che dire questo è forte, no? Ma ricordano che lui è stato per diversi anni, diciamo, responsabile per la biblioteca, una biblioteca così grande in Parigi, no? di Saint-Sulpice, e ha separato tutti i libri che erano della Madonna, e per questo dice, io ho letto praticamente tutti i libri che c'erano, i più importanti sulla Madonna, dice, e avendo conversato familiarmente con i più grandi santi, i dotti personaggi di questi ultimi tempi, no? Dice, io non ho conosciuto o appresso una pratica di devozione verso la Santa Vergine simile a quella di cui voglio parlare. Ossia, adesso in poi che lui va a spiegare che cos'è la consacrazione, perché finora lui ha raccontato, diciamo, che cos'è la Madonna. Diciamo, quali sono i suoi meriti, le sue virtù. Lui ha proprio raccontato questo, però adesso in poi, dice, racconterà che cos'è la consacrazione, dice, la quale esiga da un'anima più sacrifici per Dio, la voti di se stessa e del suo amor proprio, la conservi più fedelmente nella grazia, la unisca perfettamente a Gesù Cristo, dia più gloria a Dio e sia più santificante per l'anima e utile al prossimo. Dice, non conosco qualcosa di più grande che fare questa consacrazione. Guarda che è molto, molto bello, molto forte, dice. E dice così, poiché l'essenza di questa devozione consiste nell'interiore che ela deve formare. Abbiamo visto, no? Che la prima cosa è cambiare i nostri interiori, no? Cambiare i nostri interiori, dice. Ma, dice, essa non sarà compresa ugualmente da tutti, ossia ognuno capisce di modo un po' diverso, però dice, alcuni si fermeranno a ciò che essa ha di esteriore e non passeranno oltre. Purtroppo, no, è così, alcuni metteranno la catena, bello, no? Però non cambierà niente. Dice, altri pochi in vero entreranno nel suo interiore, ma non saliranno che un gradino, ossia soltanto una piccola crescita. E di per ultimo dice, chi salirà al secondo? No, dice, chi perverrà al terzo? Chi infine persevererà in essa? Colui solo a cui lo Spirito di Gesù Cristo rivelerà questo segreto. E lui ha scritto anche un libro, Il segreto di Maria. No, è un libro piccolo che è molto, diciamo, simile al trattato, però anche molto bello, Il segreto di Maria. E lui dice, egli stesso guiderà l'anima fedele perché progredisca di virtù in virtù, di grazia in grazia, di luce in luce, perché giunga fino alla trasformazione di se stessa in Gesù Cristo e alla pienezza della sua età sulla terra e dalla sua gloria nel cielo. Attenzione a questa frase, perché questa frase qui San Luigi va dopo presentare nella propria consacrazione. Questa frase qui entrerà, diciamo, che è un ricordo che nel momento che il bambino Gesù diciamo, si trova nel Tempio, dice, Gesù cresceva in grazia, in santità. Però come può Gesù crescere in grazia, su essendo Dio, però in manifestazione della grazia che era dentro di Lui? E così, diciamo, invita ognuno di noi di crescere di questo stesso modo.